Buongiorno e benvenuti alle tante signore, signori, colleghe, colleghi, autorità presenti anche quest'oggi con noi, e sono tante come al solito e questo mi fa particolarmente piacere. Ma lasciatemi fare un saluto, un ringraziamento particolare al Ministro Vittorio Grilli, che è qui con noi questo pomeriggio, in una settimana oggettivamente molto complicata. Tra parentesi, un ministro lo sappiamo che ama di più lavorare che andare sotto i riflettori, quindi il fatto che sia con noi questo pomeriggio ci fa davvero particolarmente piacere. Grazie al nostro Presidente nazionale che mi onora con la sua presenza, grazie davvero Giorgio per la tua amicizia. E a Nando Pagnoncelli, che è il presidente amministratore delegato di Ipsos. E lasciatemi però fare un ultimo ringraziamento speciale, che è al nostro ospite di oggi, che è l'amico e collega Dante Ferroli, che nella sua vita non solo ha fatto una grande impresa, ma ha anche costruito per il suo comune questa struttura. Grazie. Ti abbraccio da qua, grazie mille davvero. Ecco, come vedete oggi abbiamo un'assemblea che nella disposizione è un po' diversa dal solito. Abbiamo questo palco, magari questo ring centrale, perché abbiamo voluto essere davvero coerenti con il titolo di questa riunione, che è mettiamoci in gioco, e qui siamo in un campo da gioco e al centro del cambiamento, per cui più al centro di così non si poteva immaginare. E anche il cambiamento vuol dire il fatto che non ci sia un podio, devo dire un podio che magari mi farebbe comodo anche in questo momento per appoggiarmi, ma un podio che manca perché io penso che siano un po' finiti i tempi delle soluzioni semplici per i problemi complessi. E i problemi complessi si riescono a risolvere solo se si riesce a fare sintesi di tante idee diverse. E l'idea del podio proprio questa volta mi dava l'idea di essere lontano, di essere un po' troppo lontano e poco disposto al dialogo. E quindi ecco perché abbiamo oggi questa disposizione un po' particolare. Certo, c'è una cosa anche positiva, che sono circondati da tutti voi, dal vostro calore, però sfortunatamente dovrò necessariamente dare le spalle a qualcuno e di questo chiedo scusa in anticipo. Ecco, noi oggi parleremo di crescita. La crescita è un concetto bellissimo, piace a tutti. Se andiamo a interrogare qualsiasi passante per la strada, gli chiediamo vuoi la crescita? Ci risponde di sì. Però i problemi cominciano quando da questo concetto molto generale cominciamo a entrare un pochino di più nel dettaglio e cominciamo a ragionare a quale modello di crescita noi vogliamo. Innanzitutto c'è un partito che non si vuole sentire chiamare così, ma potremmo chiamare il partito della non crescita, che sono il partito dei comitati dei no, i no a tutte le infrastrutture, no a tutti gli insediamenti industriali, ed è il partito della burocrazia che soffoca le nostre imprese. Ma poi c'è anche il modello di crescita cosiddetta del chilometro zero, e c'è invece un modello di crescita che guarda ai mercati del mondo. Abbiamo dei modelli di crescita che pensano che lo Stato debba definire i settori, debba definire le politiche di sviluppo nel dettaglio, magari entrare in alcuni settori, entrare nella produzione. E invece abbiamo un altro modello di crescita che pensa che lo Stato debba definire il campo da gioco, debba definire le regole e poi sedersi al tavolo degli arbitri imparziale e lasciare che siano i giocatori a fare la partita. Ecco, di questo noi dibatteremo oggi e per farlo, come al solito, abbiamo chiesto agli economisti di parlarci. E il modo tradizionale poteva essere quella di scegliere un economista, magari un economista
delle idee che piacciono a noi e sentirle raccontare. Invece abbiamo pensato a un qualcosa di diverso. Grazie a Ipsos abbiamo deciso di sentirne tanti e ne sentiremo 32. Avremo quindi il parere di 32 economisti che ci diranno dal loro punto di vista se esiste un modello di sviluppo per questo Paese e quali possono essere le indicazioni di questo modello di sviluppo. E dopo proseguiremo, proprio perché vogliamo fare un dialogo, certo non possiamo parlare fra tutti noi, ma non ci saranno relazioni. Ci saranno delle interviste, tutte coordinate dal caporedattore news di Radio 24 Sebastiano Barisoni, e tutte interviste saranno al sottoscritto, al ministro Grilli e poi al presidente Squinzi. La logica quindi è trovare un filo conduttore e trovare punti di incontro più che le differenze. Perché è vero che mai come in questo momento noi abbiamo bisogno di un modello e questo è probabilmente il tema rilevante e più importante di questo particolare momento della vita di questo Paese, perché un modello è quel qualcosa che riesce a farci andare tutti nella giusta direzione. E allora ecco perché noi in certi versi qua oggi scendiamo in politica. Noi siamo qui a fare politica perché proponiamo, con umiltà, decisione, a seconda dei punti di vista, un nostro modello, lo proponiamo, facciamo le domande e vogliamo discutere di questo. Questo è un momento, come vi dicevo, particolarmente difficile. E allora è vero che se vogliamo ritornare un po' alla metafora del ring, noi abbiamo evitato il pugno del KO, ci hanno un po' sbattuto alle corde, abbiamo schivato i colpi, qualcuno li abbiamo incassati, però a nostro avviso adesso è proprio arrivato il momento di riprendere con forza il centro del ring. Per cui a tutti buon lavoro e buon proseguimento di giornata.